Take one, la cucina del riuso. Cosa c'è di più riusabile, oltre il pane naturalmente, di cui magari parleremo dopo? Il riso. E dopo aver fatto una bella risottata, magari con dei funghi gratinati e una bella gremolata, no? Stasera faremo supplì. Sapete cos'è questa? Questa è la cima di una carota. Se non avete il prezzemolo, e questo è un altro reusable kitchen secret, potete usarlo per dare sapidità ai vostri piatti. Pomodoro, mozzarella, farina, in questo modo iniziamo a incamiciare il nostro supplì. Eccoli qua. E adesso, seconda fase, dentro impastellati, li incamiciamo dentro una bella panatura che però facciamo con farina gialla e cereale. Conetti, sembrano delle vere pepite. Adesso li mettiamo in olio di semi e poi li andremo a mettere in forno già caldo a 180 gradi. E eccola! «20 minuti». E dopo 20 minuti, eccoli qua. Finiamoli con rosmarino. Qualche goccia di limone.